qua-kw-kwkwaca sietera tirata l'acqua qua quanta vota tiago ricera qua quanta mi retiro a sera voglio trovare cucusa voglio trovare cucina che va bene nel ma unusca e tutto questa è pronta tierra proprio a parola superica per regola tui non soレ Luis e quindi sei davvero bello non so le parola superica sono su mare sono su mare Sì, sono com'arito e voglio cacà. E bava? E voglio cacà, tu mi hai rispettato. Eh sì, signore, ti rispetto, non ti prendi la colla, che quando stai nervoso non cagli più assai. Io cagli. E i cebolla? Io cagli non so, solamente mi ha riposso un po' che fa papà. Babù! Mi ha riposso un po' che fa parole quando parlo. Tu ma sei, moglie, e io a fa pupù. E io non d'ai che genere? E io a fa pupù pure tu, come fanno lì di moglie affezionate. E che già fa? Fammi sentere. Quando sponderò... Nella luna a marugliare. E non fa spiritoso. Quando sponderò per donovico, voglio capisci, farò il barcone. Proprio là già fa questo servizio. Voglio capisci, farò il barcone, trovate te che mi ha spinto. E io posso anche tu a che ora vieni? Stasera per esempio sei venuto più tardi, dove si sta? Eh, sono giù a fare in tuo cuore. Eh, eh, vieni a trovare questa metà legge. Sono giù a fare in tuo cuore leggere in monica un'impianta elettrica. E tu sei andata a poco riuso con quelli che a bebetta. Ma me ne so lieto a tirare una piatta. Eh, tirammi una piatta. Eh, tirammi una nonna. Eh, tirammi una piatta, voglio pari, io. Perché mi ha mettetta paura? Hai ragione che hai tenuto qua. Eh, non fa sapere fatto tu. Hai ragione che hai tenuto qua, sei più seri a pensà. Ah, se no te facessi a brezzi, io, ti faccio paù, marito, no. Eh, fa buona, che hai stai facendo l'onga, ma. Quella ha fa essa l'onga, fa sapi. Eh, fa sapi. Fa sapi, io, fa sapi, io con me. Tiama, vieni a qua, non mi fa tu che nerva, faci in me pace. Eh, faci in me nonna, donno. Faci in me pace. Quella è a fama che mi ha bastato a lucano po'. Tu stammatina per Marenna che mi ha, non po' che sei. Uè, uè. Non po' che sei, che ti mi ha soppato. E non ti ha bastato? Uè, ma tiene un bello, un bello coraggio. Tu fa mantenere all'arte nella giornata sana, con un po' che pane. E non po' che sei, che sei. In me mare fama, ma mi metto il capo tutta la casa. Ma mi metto il capo tutta la casa. Oltre una volta, non ti ho nisso fama. Qualche sera che sta, mi fai sferrar pazienti e ti scassa la capa. A tenne, scassa la capa, scassa la capa a me tu. Tu non si può, ti domani a me regolpita. Ma ti metto il capo. Ava, scassa la capa, acqua che parendro tu, io stai. Amore, è tu pa di tu, mamma, la torta. E io che mi ti ha discusato, con questa netta è un po' tutta la casa. Ma mi fai fa, ora mi metto, va, che mi fai fa.